Questo piace. Casa per fare a casa.
No, perché poi che lavoro con mi affetta. Questo viaggio. Al 35 che adesso posso mettere il questo è un motore uguale ed è anche il muro.
sembrano dei trattori. Però si vede che hanno ragione loro. Io adesso però devo trovare un alberino da appicciarci
Comunque come rally questo è di alto livello.